Ciao amici, sono qui oggi per dimostrare che gli spagnoli sono sbagliati quando pensano che la lingua italiana è una lingua veramente facile e che non ci sia necessario lo studio della stessa per capire tutte le parole. Parlerò da alcuni falsi amici molto frequenti. Ragazzi, voi che pensate della lingua italiana? E' super facile, lo entiende perfettamente, lo ha fatto ne studiare. Ok, facciamo delle prove. Carmen, guarda la tibu. Vale. Va a ver che stai mettendo il apparato in un armadio. Raghella, attacca la giacca. Che l'ha? Ma che fa il corpello alla giacca? Che cosa ti ha fatto? Nooo. Mi hai detto che la tappe. Patria, hai qualche quesito? Si, ora ti trai uno. Nooo. Toma. La vaca che rie. Che cosa è cuesta. Io voglio parlare con te, non mangiare niente. Però se mi hai detto che hai detto che hai detto un quesito. E vale, che pensa di loro? Non lo so. Mi sembra incredibile che un po' lo parli. Cosa ne dici? Però non mi hai chiesto di che penso di loro? Bene, amici. Come si può fare in questi quattro esempi, l'italiano è una lingua facile. Ma qualcuno che voglia parlare o capire l'italiano deve studiare per non confondere le parole e fare il bufo nel bel paese. Grazie della vostra tangerna.